Ossia che Costantin l'Aquila volse Contra il corso del ciel Che l'ha seguito dietro all'antico Che la vigna tolse Cento e cento anni e più l'Uccell di Dio Nello stremo d'Europa si ritenne Vicino a Monti del quai prima uscio E sotto l'ombra delle sacre penne Governò il mondo lì di mano in mano E sì, cangiando in sulla mia pervenne Cesare fui e son Iustiniano Che per voler del primo amor chi sento Dentro le leggi trassi il troppo e il vano E prima ch'io allora fossi attento Una natura in Cristo esser non più Credea e in tal fede era contento Ma il benedetto Agapito Che fue sommo pastore alla fede sincera Mi dirizzò con le parole sue Io li credetti e ciò che in fede sua era Veggì or chiaro sì come tu vedi Ogni contraddizione è falsa e vera Tosto che con la chiesa mossi i piedi Addio per grazia piacque di ispirarmi L'autolavoro e tutto in lui mi diedi E al mio belisarcomendai l'armi Cui la destra del cielo fu sì congiunta Che segno fu che io dovessi posarmi Grazie a tutti Grazie a tutti